Dove andiamo? Giro. Dove andiamo? Limina. Andiamo a Limena? Sì. Andiamo a Limena, Dove si fai la scuola? Ragazzi, passaggio di soldi qua. Dapat pa ikaw ang magbayad sa akin. Inspektor eh, nakakuha ka pa ng inspektor na nagbabayad. Piano. Piano. Avanti. Guarda semaforo là Sì. Fai così. Dove? Dove si fai facile? Qua. Questo è giusto. Lo so, guarda che lo so che mi dice devo andare a destra. Fa piano. Fai niente, ecco così. Lasci stare quelli. Ecco, ilabas mo ang uso mo. Para kita mo, ilalabas mo yung ano mo. Yan. Pero attenzione qua. Gira un po' la mano. Yan. Non tanto Sì. perché tatama ka din sa gilid. Dio cazzo, se mi fanno passare questi Non si va. negri. Ehi! Dai, fatemi passare! Oh, fai. Non vedo fra. Sì. Vedo niente. Deve mettere testa. Ecco. Vai. No. Questo signore. Devi aspettare. Con tranquilla. Guarda, troppo qua Ma sai cosa me ne fotte? Niente, zero. Tama ka dyan, para kasi Tito Gigi mo tama lagi sa poste pag lumili ko. Ci sta. Guarda, ti faccio io vedere la strada. Sto animale, mamma mia. Se sei un animale, vai via. No, non devi fare così. Fai buono. Guida bene, dai. Vedo bene, va bene, basta. Dove vai? Vabbè, io vado. Non è facile per andare a Livia, no? No, Sei andato qua. io voglio fare qua. Va bene, vai. E poi dopo andiamo a prendere la rotonda grande? Sì. Attenzione, sei vicini. Bravissimo. Vai. Oh, perché c'è un appeggio? Ah, ok. Piano. Cazzo. Oh, fra, lo so, stai tranquillo. No, è troppo vicino. Anche devi fare col un freno. È troppo veloce. Stavo qua con la bici, Dio cane. Non solo tu che sei con questa strada. No, sono tanti. Vedo che ci sono tanti stronzi. E poi vieni qua alle 1 di mattina o alle 2 alle 3 di mattina. La strada è tua. Hai capito cosa vuoi dire? Oh, questo qua. Dove devo andare qua? Limina. Limena, si può Qua. andare a sinistra. Sei facile per te? Perché quella è la TAS. Vai. O anche dietro casa. Vai di. Sì, li faccio dietro casa. Sì.
Cino. Fra, mi ha tagliato tutta la strada. l'hai Sì, visto? però devi guardare. Kaya nga sabi ko ipipinsa mo yung mga nadaan, hindi yung ikaw lang ang dadaan. Ano ka? Alam mo yun marami na parada. Tinan mo. Per andare al Lime, no? Dritta. Dritta. Ah. Cazzo, però. Hindi lang ikaw ang nadaan, kaya titinan mo ang karsada, ang sitwasyon ng karsada. Dritta, dritta. Vai dritta. Coglione. Devo superarmi. Queste strade qua. Gira, sinistra, derecha. Sabi ko sa'yo nakikita mo. Kasi yun sa unico ay may lalabas diyan. Vai. Perché questo è in senso unico? Perché esce da qua? Di qua. Ah, da di là. Eh. Ok. Pensavo. Kaya nga, daw più attento. Alam mo hindi sa unico pero may lalabas diyan. Ma questo mi sta troppo dietro. Apprezza ka para alam niyo kung nasa ka lalagay. Questo mi sta troppo in culo. Gusto niya lumampas eh. Preno, kita. Kasi hindi ka naglalagay ng signal. Kahit yung Allora, non mga serviva gano'n. mettere il segnale. Para alam niya nasa likod. Ma quello per andare fermo. No, para alam mo nasa likod. Hindi lang ikaw ang nasa kalsada. Sabi ko sa'yo. Dopo andiamo là dentro, eh. Dopo. Dentro. Dopo qua andiamo qua dentro a fare parcheggi. Là dentro. Capito? Questo qua si deve fermare per forza. Sì. Peno. Ecco.
so. Solo perché solo perché ho la P, non posso andare forte. No, è quello. Sì, sarà anche quello. Stai dicendo? Marunong kang ano ng ugali mo kung ano ilagay Ma mo se vado ang dritto, karakter se mo. vado dritto, Meglio. meglio vado se vado dritto o sì. meglio se vado a sinistra? Beh. Sinistra? No, vai dritto. Dritto. Kailangan mo ang karakter hindi mo dadalhin dito. Ah sì? Sigaro. Perché? Hindi pagkakahawak ng volante ay kala mo kasi Schumacher lang kung kapatak. Piling poroso ang makina. Kaya nga lang, gusto ka matuto, di siyempre pag may pamilya ka, hindi ka maaaring magmumotor lang habang buhay. Preno. Kailangan din sa buhay na iki, ano. Yan. Kita mo. Avanti. Sa kalili ko. Isipin mo ko sa kalili ko. Yung ito Kaya sa likod mo yung nagtatangahan din Guardare bene se attraversano bambini. Alam mo na sa likod. Attention. Bye. Vai un po' veloce, amore mio. Sabihin naman na ikaw ay Che cosa? ikaw ay hindi pa yung ilalagay mo rin ang iyong sitwasyon. Alam mo may pick up pero veloce. Sì. Pero siguro na maayo. Tanto qua al limite 50, no? Andiamo. La Ferrari ha questo come marcia qua. Ce l'hanno qua le marce. Bellissimo. Kalpo ka na, hindi ka pa makabil ng Ferrari. Ferrari para sa mga Mga edits mahaba. anak ng mayayaman. Hindi sono anak ng mayayaman. Nono Gino. Attention. Attention please. Hira na. Attention please. Ay, bibili tayo ng makina. Ah sì? Che macchina? No, prenditi una BMW, io mi tengo questo, va bene? Sì, prenditi una BMW qua. Nuovo. Nuovo usato. Vai. Araw-araw kasi mapuro. Sì, tranquillo, stai tranquillo, fratello. Calma. Stai con un po' da mezzo.
Ma sono due tipe. Due tipe. Mamma mia, non dovrebbero dare le... A piano di là da in fondo, Sì. curva, Tranquillo. curva. Tranquillo. Ah, sarado. Walang trabaho si Marco ngayon. Ah, è qua che lavora Marco? sì. Giuro? Sì. Ma beh, alla fine è vicino a casa sua. Sì. Cioè, è vicino, eh. No. Ma quindi Tito Jax lavora qua? Sì. Veramente? Sì. Non pensavo. Non sapevo. Altro che non pensavo. Bro. Bibili tayo ng makina. Toyota. Attenzione là. Al secondo. Troppo presto, amore. Eh sì. Spara il secondo. Gira dall'altra parte. Gira. Piano. Frank. Ecco. Bravissimo. Così mi piace. Devo migliorare con la decelerazione. Seconda pole. E là, bello. Adesso si può entrare in parcheggio. Andiamo? Sì. Andiamo qua dentro allora, frate. Da là. Ma entro da là? Sì, entra di qua, là, passa là. Sì. E diyan ka mag-ano ng pagdadrive. E ora non c'è Sì. nessuna macchina. Sì. Diaz. Invece ba kasi may giro di là, mas maganda din. Masasanay ka nung mabilis, ano. Oh, però mi sono fermato bene qua. Scusatemi. Ito. Kasi isa rin naman ang motibo mag-aaral ka lang na pagwidwida sa karasada, okay ka na. Pati. Dimmi te dove parcheggiare, boss. Già. Io parcheggio dyan. Andiamo così, boss. Hindi mo pipili ganyan yung gagawin mo, ba't? Nagtatangahan ka diyan. Gawin na kasi. Dove andiamo qua? Sarawak niya na yun. Oh. Allora dove andiamo? Mi metto là dietro, va bene? Faccio parcheggio S. Vai avanti. Napakalawak niya. Così guida Mag-alam senza ka pa. mano. Ma qua chiudono, eh? Vai avanti. Ancora avanti? Non voglio, non qua. Vabbè. Qua a destra? Paano ba? Wala. Dove? Paikot siya. Dove Basta mi stai portando? mag-drive ka kung saan mo gusto. Ah, ok. Kaya nga nag-aaral ay kung saan mo gusto. Mag-drive ka. Kaya nga pinapag-aaral ka mag-drive dito. Dini. Ikot-ikot ka lang dini ay. Basta tingnan mo yung nadaan di at mabibilis pag minsan yung may natali yan na gano'n eh. Yan ang titignan mo. Io voglio fare questo parcheggio perché... Mamaya ang parkeggio. Madali ang parkeggio. Magsasawa ka sa parkeggio. Kailangan na bandi na maayos, yung maganda. Natakbo ka ng maayos. Hindi ka nangangambang ikay mamatayan. Umaga na.
basura dito. Sì, qua buttano tutto. Ano, mga kamyon. Giuro? Saan lang iniiwan yung mga kamyon. Wow. Ipa. Gamitin mo yung ano may palyado ko dito. Okay. E da dove vuoi? Mio fratello mi diceva. Bakit mo ginagano mo, Joe? Così si fa però. Non si può fare. Non si può fare così. Tumakbo ka lang maayos. Mabagal lang ang bitaw ng clutch, hindi bigla. Hindi bigla mo kaya ang dumadambay. Semaforo, fermo, gira. Così, gira così. Io davanti. Vai avanti, se vuoi avanti, vai avanti. I mean flex. Sbagliato. Cosa fai? Ah? Ecco. Sbagliato. Ecco, visto? Tama sa gulong. Cosa devo fare? Faccio inversione a un. C'era posto. C'era posto. Gagawa ka lang pala nun, hindi ka pa doon sa parkingan ng tanong. Volevo fare. Ginater mo pa. Sì, Siya yung gulong. Mamma mia. Che si può Hindi yan. Impresyonin ka dyan. Diyan ka mag-create ng gusto mong gawin. Yan. Diyan lang mo yung gagawin mo eh. Allora, cosa posso fare? Fare. I-parking mo din ng diretso para alam mong diretso. Dove vuoi che parcheggio, bro? Ako pa magtatanong sa ikaw mga sa akin. Isipin mo kung anong gagawin mo. Lahat ay isipin mo, hindi yung Cos'è contromano? ay kontrabando mo rin yun. Kita mong kontrabando. Kita ka magang araw na diretso. Kontrabando na nga. Ang gagawin mo, iisipin mo. Yan din ang ikakapahamak mo. Yan din ang ikakalagay mo sa ano. Balasubas ka, di kayo makukulong pag ikaw ay balasubas. Ano lang naman ang buhay eh. Gusto mo sa kulungan, magbalasubas ka. Gusto mo ikaw ay pari, huwag ka magano. Di kayo. Gano'n ang buhay. Okay
Ito mo, hindi ka pa parkidyo eh, ang dami dong pwedeng parkidyuhan. Hindi may dami ditong nalaba. E dove che facciamo il parcheggio, scusami? Tu fai uscire ancora giro. Escire. Tu sei... Sa daming parkidyo yan, oh. Vado là. Parkidyo ka lang ng isang maganda eh, hindi mo pa magawa ng parkidyo maganda. Oh. Ngayon, mag-a-attento ka yan. Stop yan. Voilà. É isso. Saan ka pupunta talaga? Ha? Saan ka pupunta? Sa langit. Là, lo guardo io quello. Parking, doon na eh. Hindi na yung parking. Oh. Mi devi... Guarda qua, quanto parcheggio c'è. O qua. Mag-parking ka ng maganda. At mamaya ay bumaba ka at tingnan mo kung magandang parking mo. Dahil napakaraming parkingan, oh. No. Dubi-dubi. Yan, doon sa kabila. Dasulo ka. Isiksik ka pa diyan sa mga may sasakyan. Ma meglio imparo con... Vabbè no, qua faccio parcheggi sotto casa mia, poi basta. Ayun, mahihirap na parkingan. No. Yung katira nga abutin mo doon. Ay siya Va bene, ok, dopo ritorniamo là, Balagbag yun eh. Dopo ritorniamo là. Mga ganong gusto mong parkingan, anong balagbag. Doon mo subukan yung mga ano mo. Ritorniamo là. Ay, hirap ko siya. Oh my god. Emin Flex. Preno. Wow. Dove vai? Casa? Eh? No, non vado a casa, voglio andare a sinistra. Huwag ba tayo maglagay ng signal? Kung saan ka Aspetta un pupunta? attimo che... Questo così. Patay ang makina. Eh? Patay ang makina. No. Apakan mo yung clutch. Yan. Perché? Come vado a fare patay? Devi sentire il motore. Ah, ma start... sì. questo off. Devi sentire il motore. May sabi ko sa'yo, huwag hindi magigwida. Lalo na ang electric, hindi mo makikinig. Kung ikaw bingi, kung ikaw ay maraming chirumi ang tayo, hindi ikaw hindi mo makikinig ang electric. Non senti niente? Non senti niente, ang electric.
Forza ka ng sentimento. Kaya nga electric ay. Mawak ng bulante na ayos. Kasi yung ayun o. Così. Quello è giusto. Che giusto, negro. Secondo te. Ehi, negro. Io, Alam niya ngayon yan, may peak ka sa unahan, kita ka na eh. Andiamo all'Euro Sparo. Vediamo qualcosa da mangiare. Ay. Alam mo dun, pamarating ka dun sa palagbag na yon. Quello là dove siamo andati Sì. prima. Va bene, boss. Doon, palagbag yun. Bene, boss. Doon natin makikita ang ating gulong kung tatama sa gutter na yun. Sì. Gusto ko. Kasi yung mga diretso okay na yan eh. Nakakapag-parking ka na ng mga diretso eh. Ay, yung palagbag ay... Voglio balagbag io. Balagbag sa balagbag. Balagbag Saputo din ang- sa balagbag. Ping-pong din ang gulong mo. Ah, yes sir. Gusto ko yan. Gusto ko yan, di mo naman sasakyan. Tanga-tanga. Babalagbag yun.